Cavallo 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Regina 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 Vero? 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 Mostrare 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 Casco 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 A partire Dal A partire Dal A partire Dal A partire Dal Nome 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 Metà Metà Drago Cavallo Al di fuori Regina Regina Vero? Vero? Mostrare Mostrare Casco Casco A partire dal A partire dal Nome Nome Metà Metà Drago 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 Nuovo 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 Posare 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 Giocattolo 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 me stessa bisogno importante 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 luminosa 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 genere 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 difficile difficile nuovo nuovo violento posare posare giocattolo giocattolo me stessa me stessa me stessa bisogno bisogno importante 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 luminosa luminosa gener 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 principale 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 Intelligente. Moglie. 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 Palla. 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 Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Chiaro. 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 Angelo. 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 Vendere. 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 Roccia. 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 Luna. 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 Principale. Principale. Intelligente. Intelligente. Moglie. Palla. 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 Space Shuttle. Space Shuttle. Palla. Chiari. Chiaro. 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 Angello. Angelo. Vendere. Vendere. roccia roccia luna luna plastica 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 cura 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 modificare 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 credere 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 capitale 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 dramma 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 veicolo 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 attraverso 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 come giù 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 plastica plastica cura modificare credere credere capitale capitale dramma veicolo veicolo attraverso attraverso come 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 giù giù qui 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 luce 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 animale animale famoso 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 miele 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 negozio diligente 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 bello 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 cane cane pianeta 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 qui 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 luce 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 animale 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 famoso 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 miele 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 negozio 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 diligente diligente bello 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 cane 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 pianeta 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 ingegnere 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 maglietta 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 Cielo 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 Temperatura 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 Maestro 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 Marcatore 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 Introdurre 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 Riciclare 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 Comunicare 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 Insieme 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 Ingegnere Ingegnere Maglietta Maglietta Cielo Cielo Temperatura Temperatura Maestro Maestro Marcatore Marcatore Introdurre Introdurre Riciclare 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 Comunicare Comunicare Insieme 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 La minestra La minestra La minestra La minestra La minestra Altro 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 Proprietario Proprietario orgt Proprietario Proprietario scegliere scuotere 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 portafortuna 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 città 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 marrone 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 i soldi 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 Altro Proprietario Proprietario Scegliere Scegliere Scuotere Scuotere Portafortuna Portafortuna Città Città Marrone Marrone I soldi I soldi Angolo Angolo Lontano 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 Dio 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 Debole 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 Pianta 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 Tu Centro Comerciale Centro Comerciale Centro Comerciale centro commerciale a buon mercato io io hanke nube nube lontano lontano dio dio debole debole pianta pianta tu tu centro commerciale centro commerciale a buon mercato a buon mercato io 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 hanke hanke nube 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 Far cadere. Elemosinare. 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 Bruciare. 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 gettare insetto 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 vedere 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 esame esame permettere permettere fatto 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 pilota pilota far cadere far cadere elemosinare elemosinare bruciare bruciare gettare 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 insetto insetto vediamo vedere vedere esame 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 permettere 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 il fatto essere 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 dopo qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta dipingere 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 attività commerciale attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Ragazzo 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 Catturare Catturare Ciotola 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 Attore Attore Fretta Fretta Sentire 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 Essere Essere Qualche volta Qualche volta Qualche volta Ragazzo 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 Catturare Catturare Ciotola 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 Sentire. Viaggio. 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 Albero. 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 Chiesa. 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 Senza. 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 Nuvoloso. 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 Domanda. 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 Davanti. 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 Cuore. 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 Esempio. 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 Mattina. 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 Viaggio. Viaggio. Albero. Albero. Chiesa. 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 Senza. Senza. Nuvoloso. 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 Domanda. Domanda. Davanti. Davanti. Cuore. Cuore. Esempio. Esempio. Mattina. Mattina. Internet. Internet. Skorta. Skorta. Scorta Buco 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 Conservare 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 Grazie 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 Taglia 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 Simpatico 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 Nebbioso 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 Passaggio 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 Ambiente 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 Internet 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 Scorta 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 Buco Buco Perto Conservare I Integrandi Sì Grazie Taglia Taglia Simpatico Simpatico Nebbioso Nebbioso Passaggio Ambiente Galleggiante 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 Uavo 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 Nessuno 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 Pasto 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 Onesto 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 Partire Partire Dentista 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 Danno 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 Nessuno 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 Indiano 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 Danno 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 Intanto Intanto Incontro Nevoso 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 Futuro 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 Coda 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 Piovoso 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Un altro Un altro Un altro Giocare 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 Bloccare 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 Gio Gio Giro Turistico Gio Turistico Giro turistico Incontro Incontro Nevoso Nevoso Futuro Futuro Coda Coda Piovoso Il giro Il giro Un altro Un altro Giocare Giocare Bloccare Bloccare Giro turistico Giro turistico Fa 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 Intelligente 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 Evento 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 Asciutto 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 Traffico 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 Salutare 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 Passato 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 Natura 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 Come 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 Riso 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 Fa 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 Intelligente Intelligente Evento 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 Asciutto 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 Traffico Traffico Asciutto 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 Come. Riso. Riso. Impressionare. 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 Tutti. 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 Cameriere. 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 Frizzere, biblioteca, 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 friggere, friggere. Friggere, programmatore, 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 posto, posto, posto. Posto, messaggio, messaggio, messaggio. Raccogliere, raccogliere. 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 Segreto. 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 Impressionare. Impressionare. Tutti. Tutti. Cameriere. Cameriere. Biblioteca. Biblioteca. Friggere. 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 Programmatore. Programmatore. Posto. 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 segreto impostato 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 museo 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 piangere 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 morbido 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 studia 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 maschio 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 solino solino solido per cento per cento per cento per cento per cento biglietto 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 favola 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 impostato impostato e museo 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 piangere piangere morbido morbido studia studia maschio maschio solido solido percento percento biglietto biglietto favola favola già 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 costoso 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 notte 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 mezzo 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 ritorno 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 str tive ritorno stu ritorno sv tenho Diventare. Corridore. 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 freddo speciale speciale già costoso notte notte mezzo mezzo ritorno ritorno spingere spingere diventare diventare corridore corridore freddo freddo speciale speciale inventare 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 nel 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 ventare ovedire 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 a cadere 13 13 13 13 rosa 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 parite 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 taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli ricevolare Commons Scivolare. Mettere. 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 Inventare. Inventare. Nel. Nel. Obedire. Obedire. Accadere. Accadere. Tredici. Tredici. Rosa. Rosa. Parete. Parete. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Scivolare Scivolare Mettere Mettere Costruire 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 Ascolta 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 Capo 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 Cartolina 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 Nascondere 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 Macchina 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 Inviare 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 rumore avere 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 costruire costruire ascolta ascolta capo capo cartolina cartolina nascondere nascondere macchina inviare inviare tupazzo di neve tupazzo di neve rumore rumore avere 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 presto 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 artista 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 quartiere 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 Attività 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 Banana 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 Banca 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 Bere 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 Programma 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 Lezione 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 Clique Clic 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 Presto Presto Artista Artista Quartiere Attività Banana Banca Banca Bere Bere Programma Programma Lezione Lezione Clic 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 Pochi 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 Lato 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 Giallo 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 Proprio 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 Ventoso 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 Sussurro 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 Divestente Rallegrare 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Pochi Pochi Lato Giallo Giallo Proprio Proprio Ventoso Ventoso Sussurro Sussurro Perdere Perdere Divertente Divertente Rallegrare Rallegrare Essere d'accordo Essere d'accordo Astuccio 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 Grande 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 Rifiuto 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 la neve gamba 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 tomba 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 fumo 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 combattimento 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 astuccio grande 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 rifiuto rifiuto sinistra sinistra la neve la neve la neve gamba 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 tomba tomba fumo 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 itinerario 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 combattimento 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 pianista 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 Ghiglio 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 Terra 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 Nato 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 Bene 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 Veloce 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 Volontario Volontario Strano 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 Orgoglioso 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 Cercare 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 Pianista Pianista Ghiglio Terra Terra Nato Nato Bene Bene Veloce Veloce Volontario Volontario Strano Strano Orgoglioso Orgoglioso Cercare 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 Medicina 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 Fuoco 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 Totale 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 poesia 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 Vestito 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 Solitario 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 Sito Web Sito Web Sito Web Assonnato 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 Medicina Medicina Fuoco Fuoco Totale Poesia Poesia Passeporto Passporto Personaggio Personaggio Vestito Vestito Solitario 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 Sito Web Sito Web Sito Web Assonnato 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 Stupefacente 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 Fallire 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 Sopravvivenza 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 Nebbia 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 Inquinare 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 Fresco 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 Mercato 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 Sicuro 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 Sopra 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 Simbolo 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 Stupefacente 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 Fallire Fallire Sopra Sopra Fresco. Mercato. Mercato. Sicuro. Sicuro. Sopra. Sopra. Simbolo. Simbolo. Ufficio. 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Noi. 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 Salute. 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 Scienza. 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 Appena. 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 E. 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 Venire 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 Asia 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 Avanti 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 Ufficio Ufficio Nelle vicinanze Nelle vicinanze Noi Noi Salute Salute Scienza Scienza Appena Appena E E Venire Venire Asia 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 Avanti Avanti Parco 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 Durante Durante Fortunato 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 Benvenuto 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 Lieto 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 Classe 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 Vincere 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 Giro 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 Hamburger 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 Parco Durante Fortunato Benvenuto Benvenuto Stasera Stasera Lieto Classe Classe Vincere Vincere Giro Giro Hamburger Hamburger Tavola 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 Sottrarre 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 Presto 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 Riga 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 tavola tavola sottrarre sottrarre presto presto riga invitare dai un'occhiata dai un'occhiata caccia caccia mais mais ricorda ricorda ridere ridere squillare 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 signore servizio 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 a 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 Significare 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 Fratello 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 Popolare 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 Pericoloso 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 Opinione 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 Ferrovia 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 Squillare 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 Signore Signore Servizio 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 A A Significare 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 Fratello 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 Opinione Ferrovia Storico Storico Sciare Rapporto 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 Caldo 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 Scusa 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 Ragionare Ragionare Preferito Preferito Fortuna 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 Ape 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 Secchio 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 Molto Salve Al mitt Caldo Kaldo scusa scusa ragionare ragionare preferito preferito fortuna fortuna ape secchio secchio scienziato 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 povero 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 orecchio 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 direttore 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 ancora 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 buio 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 prestare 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 Telescopio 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 Posta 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 Scienziato Povero Orecchio Direttore Ancora Buio Buio Lungo Lungo Prestare Prestare Telescopio Telescopio Posta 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 Isola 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 Saltare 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 Che cola Che cola Che cola Che cola Informazione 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 Presidente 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 Combattente Differenza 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 Ordine Ordine Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Coraggioso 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 Isola Isola Saltare Saltare Che cola Che cola Informazione Informazione Presidente Presidente Combattente Combattente Differenza Differenza Ordine Ordine Cartone animato Cartone animato Coraggioso Coraggioso Sicurezza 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 Ricco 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 Suggerire Promemoria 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 Semplice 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 Mite Unite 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 Ciclo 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 Straniero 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 Immaginare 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 Sicurezza Sicurezza Ricco Ricco Suggerire Suggerire Promemoria Promemoria Semplice Semplice Mite Mite Ciclo Ciclo Febbre Febbre Straniero Straniero Immaginare Immaginare Eccellente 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 Dritto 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 Sembrare Costruzione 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 Pecchino Pecchino Forte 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 Rispetto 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 Rilassare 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 Mossa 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 blu eccellente dritto sembrare costruzione tacchino forte forte rispetto rispetto rilassare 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 mossa blu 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 scoprire cucinare lento dimenticare dimenticare vacanza vacanza perché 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 generalmente generalmente bottegaio bottegaio obbiettivo obbiettivo scoprire scoprire cucinare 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 lento lento dimenticare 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 vacanza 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 calendario calendario perché perché ci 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 LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE TIGRE COLLEGARE RETTANGOLO RETTANGOLO AMICO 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 CLASSICO CLASSICO ACQUILONE ACQUILONE PUNTO PUNTO PIENO PIENO CIO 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 PUNTO PUNTO CLASSICO CLASSICO ACQUILONE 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 PUNTO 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 PIENO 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 PUNTO ELETTRONICO ELETTRONICO PUNTO ALIMENTAZIONE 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 TEMPO METEROLOGICO TEMPO TEMPO METEROLOGICO TEMPO METEROLOGICO TEMPO METEROLOGICO Su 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 Strada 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 Nulla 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 Bianca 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 Mentre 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 Avvocato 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 Soleggiato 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 Elettronico Elettronico Alimentazione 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Su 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 Strada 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 Nulla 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 Mentre Mentre Avvocato Avvocato Perdere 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 Gráfico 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 elettrico aereo forbici perra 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 raggiungere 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 pagare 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 salvare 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 perdere perdere spazio spazio grafico grafico elettrico elettrico aereo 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 forbici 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 pagare pagare salvare salvare selvaggio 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 autista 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 cerchio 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 manifesto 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 impiegato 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 tenere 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 sapone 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 torta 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 uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari soldato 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 selvaggio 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 autista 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 cerchio cerchio manifesto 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 Sapone. Torta. Torta. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Soldato. Soldato.